Ed ecco è nata Matilda Luce, la terza figlia di Marco Fantini e Beatrice Valli. Eccoci qui, un po' stanche, ma siamo qui. Ora ci vediamo in questo momento e torneremo da voi nei prossimi giorni. Tanti auguri per Beatrice e Marco e benvenuta Matilda Luce. Autore dei sottotitoli a cura di QTSS